Ciao a tutti e ben ritrovati. Allora, quest'oggi andremo a vedere come fare una moltiplicazione, una divisione e una sum x, che è una funzione DAX particolare. Allora, andiamo sul file di esempio. Allora, la tabellina è la stessa che vedevamo nella precedente lezione e ho evidenziato bene il discorso delle righe della pizza perché sono due. Infatti qui ho spostato in alto la data al posto di tirarlo giù in modo che la pizza si aggregasse. Allora, vediamo subito le prime tre funzioncine che poi approfondiremo meglio quando useremo lo star schema, vedremo un po' meglio l'utilizzo di queste funzioni. Ovviamente per fare la media, eccolo qua, prezzo medio, si usa la funzione average e poi sempre nome tabella e prezzo. Così facendo io faccio la media della mia misura, che ovviamente vi ricordo è la stessa cosa di prendere la quantità e fare impostazioni campo media qui, ok. Però come dicevamo nella precedente lezione, se vi serve la media conviene sempre calcolare una misura ad hoc fatta da voi, così da evitare le misure implicite. Minimo e massimo è la stessa cosa, praticamente si fa min oppure si fa max. Ecco qua che abbiamo il minimo e il massimo, quindi min, nome tabella, misura, max, nome tabella e misura. Poi queste cose qua le utilizzeremo, come dicevo prima, meglio nello star schema, quindi le vedremo attentamente. Allora, vediamo invece la moltiplicazione. Quello che dicevamo l'altra volta era che se noi qui andiamo a fare una moltiplicazione delle misure, quando noi guardiamo pizza ci dice praticamente che pizza mi fa, ad esempio, allora togliamo questo, questo e ci tiriamo giù la quantità e il prezzo. Vedete, lui fa 6 per 32 fa 192, ma in realtà la moltiplicazione corretta mi dà 92, anche se guardiamo il totale qua mi dà 8,64, invece qua è 149, difatti se facciamo la somma di questa cosa qua in basso ci viene scritto 149. Come ho fatto a fare questa misura? Praticamente andiamo sulle misure e qui abbiamo allora spesa e spesa corretta. Eccola qua. Allora, la spesa era quella che avevamo visto l'altra volta, quindi facciamo una moltiplicazione di questo tipo molto classica, la stessa cosa che possiamo fare anche nei campi calcolati. Difatti il DAX, alcune funzioni possono risultare più semplici se conoscete le formule calcolate. Vedete anche qui ho fatto un campo spesa che non c'è all'interno della mia tabella e qui si faceva, una volta si andava qui, analizza tabelle pivot, si premeva su campi elementi, calpo calcolato. Ok, vedete qui c'è spesa. Ecco che qui avevo detto fai la quantità per il prezzo, che è un po' quello che ho fatto nella misura in DAX, è praticamente la stessa identica cosa, solo che non utilizzo la funzione di aggregazione perché questa funzionalità ce l'ha già integrata in sé, capisce quello che vogliamo fare. Però anche i capocalcolati delle pivot classiche si fermano qua, quindi anche qua vedete avrei un risultato sbagliato per quello che serve a me. Invece con il DAX possiamo andare ben oltre. Allora, spesa corretta, dicevamo. Quindi cosa faccio? Io qua non faccio altro che usare una funzione che si chiama SUMX, ok? Quindi al posto di farmi la somma della quantità per la somma del prezzo, cosa gli dico? Fammi SUMX, ok? Se noi facciamo così, non me lo scrive, allora facciamo così. Sum x, vedete, lui dice restituisce la somma di un'espressione valutata, e è qua il nocciolo, per ogni riga di una tabella. Quindi che cosa significa? Io cosa faccio? Come si scrive intanto la funzione? Si fa sumx, poi gli dico il nome della tabella da valutare e poi gli do il criterio, l'espressione. Quindi gli dico guarda, su questa tabella, per ogni riga di questa tabella mi fai questa operazione e solo poi mi fai la somma del risultato. Quindi con SUMX cosa succede? Che lui fa questo per questo, questo per questo, questo per questo e così via finché arrivo in fondo. Poi quando ha il suo risultato messo qua, mi fa la somma. Facendo così, vedete, lui mi riesce a fare la somma nel modo corretto perché lui trova che qui allora facciamo questo per questo, ok? Lui mi farà questo più questo che mi dà 92 perché lui fa proprio per ogni riga della mia tabella. Ovviamente me la calcola ovviamente per gli elementi che io vado ad esporre sempre nella mia tabella pivot. Se qui
defiltro pizza, ok? La mia funzione che ho fatto non va a calcolarmi la somma di pizza, ma me la calcola solo su questa cosa qua. Quindi pur guardando tutta la tabella comunque non mi esegue il calcolo su quel tipo di prodotto, e quindi per questo è sempre dinamica la funzione rispetto a un campo calcolato, perché se andiamo a fare qui andiamo a fare la moltiplicazione, otteniamo lo stesso risultato dopo tirando giù questa colonna, però lo calcolo sempre su tutto il mio set di dati, come vi dicevo nelle prime lezioni. Quindi per ovviare a questa cosa qua e utilizzare le misure che sono estremamente strategiche, veloci e leggere, si usa la funzione SumX. Quindi questa è veramente una bella funzione. Tutte le misure che hanno una X che tipo average X, min X, max X, sum X, tutte queste misure qua lavorano sempre riga per riga. Poi andando avanti nel corso vedremo anche le altre, ad esempio vedremo un average X, un max X e così via. Le approfondiremo pian pianino in modo da non darvi troppe nozioni. Per adesso concentriamoci sulla somma, e quindi SumX ci permette di fare questa cosa qua, quindi poi con la moltiplicazione appunto abbiamo questo risultato, che come vedete me lo fa giusto anche nel totale. Perché? Perché nel totale me lo fa riga per riga e poi fa la somma, non va mai a farmi quello che trova nella pivot 12/72 come fa questa cosa qua, o come faceva il vecchio campo calcolato delle pivot classiche. Calcola tutto e poi mi fa il totale. Ovviamente qui, essendoci il totale complessivo, se io qui tolgo pizza, vedete, mi fa 57, ok. Pizza è sempre escluso anche dal totale complessivo, quindi anche in questo caso escluderà quei record dal calcolo e rimane sempre veloce. Altra cosa, adesso io qua ho fatto un spesa e un spesa corretta, che è la moltiplicazione appunto della quantità per il prezzo che ho speso. Poi per farvi capire la divisione ho fatto una divisione, quindi ho detto spesa reale, quindi ipotizzando che il gelato costava 5 euro, 2 coppe, oppure qua la pizza sono 4 diviso 4 e ho preso 4 margherite da 5 euro, 3 euro, quello che è, e così via. Quindi comunque ho fatto la stessa operazione al contrario della moltiplicazione. Andando su gestione misure, ci sono due modi per fare questa cosa qua. Allora, abbiamo sempre la spesa reale che faccio la divisione, ok, quello che facevamo con la moltiplicazione, però anche qua mi sbaglia quando vado a fare aggregazioni, quindi è una cosa da non utilizzare. Come ho fatto a fare quella corretta? Allora, spesa reale, eccola qua. Ho sempre utilizzato la funzione SumX, ok, eccola qua. E poi ho detto la nome della tabella da scorrermi, e poi ho utilizzato quest'altra funzione, ho messo divide, ok? Poi ho aperto la tonda, ho detto la prima misura, punto e virgola, la seconda misura, e poi gli ho detto un altro punto e virgola, vedete, alternativa, in modo che se questa operazione mi fallisce, perché faccio 0 diviso 10 per esempio, allora mi riporti questo numero, 0, ok? Adesso vi faccio vedere la differenza. Quella sopra che ho fatto la divisione classica, ok, anche se dai totali sbagliati e le aggregazioni sbagliate, comunque ho messo il simbolo del diviso, ok, che è quello classico. Invece mettendo divide, vedete, adesso metto 0 su quantità, quindi uscirà il prezzo diviso la quantità 0 e dà errore, quindi io aggiorno, vedete, questa ha il diviso, quello con lo slash, e mi dà errore, mi esce num. Invece qua mi dà 0, perché la funzione divide mi permette di gestire anche l'errore, quindi il calcolo impossibile. Quindi cosa abbiamo imparato in questa lezione? In questa lezione abbiamo imparato ad utilizzare la sum con la x finale per poter fare l'operazione riga per riga, e poi quando andiamo a fare l'aggregamento facciamo la somma dopo aver fatto l'operazione, che è più o meno simile a quello che succede in un campo calcolato. Ma ricordiamo, funziona sempre e solo nei dati che noi esponiamo nella tabella pivot. Quelli che non esponiamo non li calcola, quindi risparmiamo risorse. Poi abbiamo imparato a fare anche ad utilizzare la funzione divide, che ci permette di gestire eventuali errori di calcolo. Questa cosa qua è veramente utile. Bene, con questa lezione abbiamo finito. Come sempre, se la lezione vi è piaciuta lasciate un bel like, condividete il video nei social, e se non siete già iscritti iscrivetevi al canale. A presto, ciao!